Sì, sì, la battuola, sì, sì! Sì, sì, la battuola, sì, la battuola, sì, la battuola, sì! Sì, la battuola, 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 sì, la battu Direttore! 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 E muoviamola veloce! E' bella! Anche die! Anche die! Fermo al Liguro! Porta Masconi! Eccola lì! Stratto! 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 Eccolo là! Non è vero! Oh! Oh! Vai dentro! Vai dentro! Fuccio! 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 Oh! Ci vuole molto! Cene! Bravo! Cene! Aspetta! Eccisi! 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 Cisca! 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 Preventive! Olimieri! Buone! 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 Oh! Iين! I lucira! Buone! Cisca! Buone! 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 guone! Buone! ... Fede! Fede! Fede!